Non me guarda, non me guarda oggi, guarda, ascolta solo quello che c'ho da dirte, ma non me guarda per favore. Ogni volta te alzi da quel cazzo deletto e non te degni manco di di buongiorno. Credi che il monno sta lì per regalarti tutto il tempo che vuoi? Non ce l'hai, tutto il tempo che vuoi, non ce l'hai. L'unico tempo che c'hai è quello che stai a consuma dentro a quella testa di cazzo che te ritrovi. Sempre a rosicà in quelle seghe mentali, da quando te svegli a quando te corichi. Là fuori c'è sta la vita, la vita vera e con l'assenza di te la vita scorre uguale. O capisci o te levo piglia a schiaffi. Che credi? Che quando me tocca di morì, torno dall'altro mondo per darti da mangiare. I santi in paradiso non stanno al servizio tuo quando cazzo te pare e piace a te. Stai sempre ad aspettare il miracolo. A botta di culo, l'altruista di turno che te paga il pacco di sigarette. Tutti sono stanchi, ma almeno c'hanno un motivo per essere stanchi. Perché la vita si asudano sia le notte che il giorno senza lamentarsi. Tu di che cazzo te stai a lamentare? Di che cazzo sei stanco? Delle fobie che ti sei convinto di essere schiavo? Schiavo. Tutte ste paure che non fanno altro che mangiarti la vita. E al posto tuo se la stanno a consumare. Dicendote quello che devi o non devi fare. Ma tanto tu non fai un cazzo stesso. Giuro, questa è l'ultima volta che cerco di darti un consiglio. Smettila. Smettila di morì dentro a sta stanza. E non dà più retta a chi te dice che è impossibile. Gli devi di che non porti più gli occhiali. E che nessuno, ripeto, nessuno si può permettere di vedere il mondo al posto tuo. E ricorda che non cedevi provare. Cedevi riusci. Grazie. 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 Grazie.